È uno dei giovani della Sassari Calcio Latte Dolce, si chiama Federico Pireddu, esperienza comunque da vendere in una squadra che quest'anno è davvero partita con la marcia giusta. Federico. Sì, siamo partiti bene quest'anno, un'ottima squadra, d'altronde come l'anno scorso, con qualche innesto in più, però sempre con gli stessi obiettivi, la stessa fame di puntare in alto e di migliorarci settimana per settimana per affrontare ogni volta l'avversario della domenica con la testa giusta. Federico, sei un giovane, quindi lo ribadiamo, è chiaro che per necessità di campo dovete essere schierati, però avete una concorrenza incredibile anche perché la Sassari Calcio Latte Dolce vanta davvero una grande tradizione per quanto riguarda il settore giovanile, tu ne sai qualcosa. Sì, ne so qualcosa e come dice il mister siamo tutti titolari, quindi ogni settimana c'è da mettersi in mostra, diciamo, per mettere in difficoltà il mister, poi la domenica le scelte sono del mister e comunque chi va in campo è sempre pronto a dare il meglio in ogni occasione. Federico, noi abbiamo seguito chiaramente anche la pre-season, poi l'inizio del campionato. Squadra che abbiamo definito per molti versi abbastanza cinica, nel senso che voi fate il vostro gioco, però siete capaci di grandissime accelerazioni come di congelamenti totali del gioco nei confronti dell'avversario. Questo è un qualcosa che si impara solo ed esclusivamente lavorando sul campo. Certo, certo. Ogni settimana proviamo le situazioni tattiche, i movimenti da fare la domenica, però ogni volta il calcio è situazionale, quindi la domenica in base agli avversari noi diciamo proviamo a mettere in campo il nostro gioco e la nostra voglia di vincere. Per ora ci è andata bene con uno splendido inizio di campionato, speriamo di poter continuare così ad esprimere il nostro gioco e pian piano vedremo i risultati. Ultimissima domanda. Federico, qual è il tuo sogno nel cassetto? Il sogno del cassetto è quello di ogni ragazzo della mia età, non lo nascondo. Piano piano cerco di arrivare ai miei obiettivi che mi sono prefissato, sempre più alti. L'anno scorso è andata bene, siamo riusciti ad arrivare fino alla finale, purtroppo perdendola, però quest'anno ripartiamo con la stessa voglia di andare avanti e di arrivare fino alla fine e poi quello che sarà vedremo.